E' il Demogorgua! E' indovina chi ha visto? Chi ha visto? No! No! Non ciò! E' un picavo! Non trovo adesso! Come da certo? E' qua! No! Non sto lontano! Non so qui! Guarda che viene qua! L'acqua giuna se n'è andata! No! Che due faccia! L'ho chiuso le faccia! Che come un mingo tannellato a morte! Porco mio! Perché ci ha rompicavo! Non ho potuto fare il desardo! Ma quella! Ma la fringa è idiota! Se n'è andata non l'ho lasciatola! Vieni, vieni! Ah! No, no, vabbè! Fa quello che devi! Vai sul pallet! Vieni! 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 con chi c'era? con te? da te scala giungerti oh magari ok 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 ma io dico no ma i pallettini? e ci credo ok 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 Vieni qua! Non è giù! Va bene, ragione, non ha più senso. C'è quindi il mio cesto non l'hai visto tutto il tempo. Grande! Sono stato 20 minuti da quando ti ha agganciato. Potevano essere parole riferite a me, però Giobertino ha deciso. Eh, godo, godo, David, muori! Gio un salco! Gio un salco! Hm. Gio un salco! Noi! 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 questo non fa al detto tu non mi vedi ma come sto giocando ninja stasera o non mi scopano mai qui torna e ma visto no no david david come va a merda Ho notato per questo non stanno facendo incendi So no quicquicquicquic Solo qui, qui, qui No, perché non metti da dentro? Oh faggia Oh faggia Via Io mi nascondo Ma la trovarmo No vabbè ma tu sei Puglione Siamo morti tutti No Que cazzo ho fatto Mi hai scappato il tasso Mi hai capito Il è stato un po' Unico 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 Unico